bienvenido. Esta mañana damos la bienvenida a una pareja que nos invita, que nos visita hoy día, y quiero dar el bienvenuto a Alberto y Ana. Métete un po' di pie, per favore. Gloria a Dios. Benvenuti. Puoi sedersi, per favore. Il Signore è buono e la presenza di loro è una testimonianza di che Dio sta chiamando ancora a quelli che hanno la necessità del suo amore nel vostro cuore. Por esta razón vamos a traducir el mensaje, hermanos, para que todos lo entendamos y mis hermanos puedan entenderlo. También la semana pasada estábamos hablando con ellos. Ellos vinieron buscando una palabra de parte del Señor, ¿verdad? Con sed. Y pues el Señor nos ha hablado también que va a traer almas de todos lados, hermanos, para que puedan saber también del Señor. Así es que hoy vamos a hablar un poco la palabra del Señor. Parleremo della parola del Signore En el libro de Ruth, nel libro di Ruth, capítulo 3 capitolo 3, y verso 9. versetto 9. Vamos a leerlo en el nombre del Señor para que Dios nos hable a cada uno de nuestros corazones esta mañana. Lo leggiamo nel nome del Signore perché Lui ci parli. Verso 9. Versetto 9. Hermanos, si pueden apagar el aire, por favor, porque ya creo que ha subido la temperatura suficiente, ¿verdad? Amén. Chi sei tu? Le disse. E lei rispose: sono Ruth, tua serva. Stendi il lembo del tuo mantello sulla tua serva, perché tu hai il diritto di riscatto. Amén. Vamos a orar esta hora. Pregheremo adesso Ponemos esta palabra en las manos del Señor. affidiamo questa parola nelle mani del Signore. Padre que estás en el cielo, te damos gracias, Padre che sei nel cielo, ti ringraziamo, porque todo lo que hacemos es para la honra y la gloria de tu nombre. perché quello che facciamo lo facciamo per la gloria del tuo nome. Y esta palabra que viene de parte de ti, Señor, E questa parola che proviene da te, Signore, no dudamos que trae un impacto a cada uno de nuestros corazones. non abbiamo dubbi che sarà di impatto per i nostri cuori. Te pedimos que nos ayude, Señor, a meditar en tu palabra, Ti chiediamo che ci aiuti a meditare nella tua parola, que quites de nosotros todo pensamiento, Señor, contrario, che tolga tutti i pensieri contrari, y que en esta hora pueda haber un ambiente de paz en nuestro corazón, e che in questo momento ci possa essere un'atmosfera di pace nei Para- nostri cuori, para que tu palabra, Señor, entre a lo más profundo de nuestro ser. affinché la tua parola penetri nel profondo del nostro essere. Señor, anulamos toda palabra humana Signore, annulliamo ogni messaggio umano y que sea tu palabra la que traiga, Señor, esa revelación e che la tua parola porti la rivelazione. en el nombre de Jesús. Nel nome di Gesù. ¿Quién eres tú? Chi sei tu? Esa es la respuesta que va a determinar nuestra posición en Cristo. E questa sarà la risposta che determinerà la nostra posizione in Cristo. Quien sabe responder esa pregunta, ¿quién eres tú? Chi sa rispondere a questa domanda? Chi sei tu? Son aquellos que reciben, hermano, la plenitud de las bendiciones del Señor. È colui che riceve la pienezza delle benedizioni del Signore. Yo sé que esta mañana el Espíritu de Dios, hermano, quiere confrontarnos a nosotros. E io so, fratelli, che questa mattina lo Spirito del Signore vuole confrontarci. Así como Boaz preguntó a Ruth, ¿quién eres tú? Così come Boaz chiese a Ruth: chi sei tu? Así el Señor nos pregunta esta mañana, ¿quién eres tú? Così il Signore chiede a noi: chi sei tu? ¿Por qué estás aquí? Perché sei qui? ¿Qué buscas aquí? Cosa cerchi qui? ¿Qué pretendemos en este lugar nosotros? Cosa pretendi di fare in questo posto? Y nosotros debemos de responder con la misma certeza que Ruth. E noi dobbiamo rispondere con la stessa certezza di Ruth. Yo soy Ruth, tu sierva. Io sono Ruth, la tua serva. Vivimos, hermano, en medio de una generación que ha perdido su identidad. Viviamo nel mezzo di una generazione che ha perso la sua identità. La identidad humana o social como también espiritual. Identità umana o sociale, ma anche quella spirituale. Muchos cristianos cuando se les pregunta ¿quién eres tú? Molti cristiani, quando gli si domanda chi sei tu, Titubean.
hanno delle titubanze, dudan, dubitano, se avergüenzan. se ne vergognano. ¿Por qué, hermano? Ma perché? Porque no han tenido un encuentro que les revele su verdadera identidad en Cristo. Perché non hanno avuto un incontro che riveli loro la loro vera identità in Cristo. Vivimos en tiempos un poco extraños Viviamo in tempi un po' strani a nivel de sociedad. a livello di tutta la società. Porque hoy cuando se habla de tanta identidad, Perché adesso quando si parla di identità, hay políticas sociales que se han metido en los gobiernos ci sono delle politiche sociali che sono nei governi y lo que están haciendo es traer confusión a la gente. e ciò che fanno è portare confusione nelle persone. Porque le han portado una identidad falsa. Perché hanno portato alle persone un'identità falsa. Y ahora se vende la idea de que los niños desde más pequeños E ora si vende l'idea che i bambini sin da piccoli se les dice que ellos pueden elegir su identidad. gli si dice che loro possono scegliere la loro identità. Ahora hay un sistema, Adesso c'è un sistema, cuando uno llena un formulario quando riempiamo i formulari o en internet o donde sea, o su internet oppure ovunque, ahí dice sexo, hombre o mujer, lì c'è scritto sesso, uomo, donna, antes me recuerdo yo que eso era lo único que aparecía. e prima mi ricordo che erano le uniche opzioni. No había dónde perderse. Non c'era modo di perdersi. Pero ahora la gente dice hombre, mujer, otros. Ma adesso c'è scritto uomo, donna, altri. Y eso es para quedar bien con la gente. E questo è per fare buona figura con le Y persone. para hacerles sentir que son que es bienvenido una cultura diversa de género. E per vendere l'idea che una cultura diversa di generi è ben accetta. Y de acuerdo como la gente se perciba, E a seconda della percezione delle persone, si no está de acuerdo con aquellos dos géneros que existen hasta hoy, se la persona non è d'accordo con i due generi che ci sono oggi, se percibe de un otro género, si autopercepisce di un altro genere se puede identificar con aquello y no hay problema. e poi di identificarsi in ciò e non c'è problema. Lo que se ha hecho es que se ha normalizado esta situación. Quello che è successo è che questa situazione è diventata normale. Y eso es lo que está sucediendo. Hay personas que se autoperciben niños y son viejos. E questo è quello che continua a succedere. Ci sono persone che si percepiscono come dei bambini, ma sono dei vecchi. Si usted se percibe como un gato, usted es un gato. Se vi percepite come un gatto, diventate un gatto. Si se percibe como un sapo, es un sapo. Se vi percepite come un rospo, diventate un rospo. Cada quien, como dice un dicho por allá, cada loco con su tema. È come dice un proverbio di là, ogni pazzo con il proprio argomento. Ahora, la misma situación se da hoy día en el Evangelio. E la stessa situazione la troviamo nel Vangelo. Porque muchas personas, ahora hay un Evangelio que vende cualquier identidad. Perché adesso c'è un Vangelo che vende qualunque identità. Pero la Biblia habla solo de dos formas de ser cristiano. Ma la Bibbia, scusate, parla di due modi per essere cristiano. O eres frío o eres caliente. O sei caldo o sei freddo. Pero no hay tibieza espiritual. E non c'è una via di mezzo. No hay término medio. E non c'è un termine medio. A esto lo vomitaré de mi boca, dice el Señor en su palabra. Quelli li vomiterò dalla mia bocca, dice O il somos Signore. o no somos. O siamo o non siamo. Pero saber que somos debemos de conocer nuestra identidad. Ma per sapere chi siamo dobbiamo conoscere la nostra identità. En el lugar donde vivimos nosotros tenemos una identidad. Nel posto in cui viviamo abbiamo un'identità. Todos tenemos una tarjetita ahí en medio de la billetera Ciascuno di noi ha una carta nel nostro portafogli que dice dónde nacimos, quiénes son nuestros padres, dónde vivimos. che dice dove siamo nati, chi siamo, chi sono i nostri genitori, dove viviamo. Pero nadie en la mañana se levanta para ver quién soy yo y va a buscar su cuarta de identidad. Ma nessuno quando si sveglia si chiede ma chi sono io e va a cercare nella propria carta d'identità. Porque es una cosa que ya lo sabemos. Perché è una cosa che sappiamo, Es una cosa que lo entendemos desde pequeños, conocemos nuestro nombre. è una cosa che capiamo, fin da bambini conosciamo i nostri nomi, Conocemos quiénes son nuestros padres, conosciamo i nostri genitori, dónde vivimos. dove viviamo. Nadie para regresar a su casa va a ver la dirección en su portafolio para regresar con bien. Nessuno per tornare a casa
va a controllare qual è l'indirizzo. Si esa misma situación la aplicáramos en la palabra en nuestra vida espiritual, E se questa stessa situazione la applicassimo nella vita spirituale, tendríamos una identidad clara de lo que somos, avremmo un'identità chiara di quello che siamo de aquello a lo que nosotros fuimos llamados. e anche del motivo per cui Dio ci ha chiamati. Por eso ese versículo de Ruth 3:9 Ecco perché questo versetto di Ruth 3:9 es más que una historia, hermano. è più che una storia, Es una declaración de certeza. è una dichiarazione di certezza. Y cuando a Ruth le preguntaron, ¿quién eres tú? E quando hanno chiesto a Ruth, chi sei tu? Ella sabía quién era. Lei sapeva chi era. No dudó en responder. Non ha dubitato di cosa No rispondere. se avergonzó en responder quién era ella. Non si è vergognata di rispondere chi era lei. ¿Por qué? Perché? Porque ella había oído Perché lei aveva sentito dire y había sido instruida en esta verdad. ed era stata istruita in Y questa eso es verità. lo que necesitamos nosotros conocer. E questo è ciò di cui noi abbiamo bisogno. Vamos a tener un poco de contexto de la historia de Ruth desde el versículo 1. Vamos a leer algunos versículos Adesso presentiamo un po' il contesto di Ruth del 1 al 9. e leggiamo i versetti sempre nello stesso capitolo dall'1 al 9. Naomi, sua suocera, le disse: figlia mia, io vorrei assicurarti una sistemazione perché tu sia felice. Ora Boaz, con le cui serve tu sei stata, non è forse nostro parente? Ecco, stasera deve ventilare l'orso nell'aia. Lavati dunque, ungiti, vestiti e scendi all'aia. Ma non ti far riconoscere da lui prima che egli abbia finito di mangiare e di bere. E quando se ne andrà a dormire, osserva il luogo dove dorme. Poi va, alzagli la coperta dalla parte dei piedi e coricati lì. Ed egli ti dirà quello che tu debba fare. Ruth le rispose: farò tutto quello che tu dici. E scese all'aia e fece tutto quello che la suocera le aveva ordinato. Boaz mangiò e bevve e con il cuore allegro se ne andò a dormire presso il mucchio dei covoni. Allora lei venne piano piano, gli alzò la coperta dalla parte dei piedi e si coricò. Verso mezzanotte quell'uomo si svegliò di soprassalto, si voltò ed ecco che una donna era coricata ai suoi piedi. Chi sei tu? Le disse. E lei rispose: sono Ruth, tua serva. Stendi il lembo del tuo mantello sulla tua serva perché tu hai il diritto di riscatto. Amén. En la historia de Ruth, en la vida de Ruth, hermanos, este momento fue un momento crucial. Nella vita di Ruth questo momento è stato cruciale. Porque esa simple respuesta que ella dio, aparentemente simple, Perché questa risposta apparentemente semplice cambió, che ha dato cambió totalmente el panorama de su vida. ha cambiato completamente il panorama della sua vita. Ahora nosotros, hermanos, como creyentes en Cristo, vivimos en una generación Ora, fratelli, noi come credenti in Cristo viviamo in una generazione que lastimosamente se ha perdido la identidad espiritual. che purtroppo ha perso la sua identità spirituale. Muchos cristianos a esta hora de la mañana Molti cristiani a questo punto, o a cualquier hora del día domingo, o in qualunque momento della domenica, asistimos a la iglesia, cantamos alabanza, levantamos manos, assistiamo alla chiesa, ascoltiamo la lode, alziamo le mani, pero cuando llega el momento de dar una respuesta clara, el mundo nos pregunta, ¿quiénes somos? ma quando arriva il momento di dare una risposta chiara e che il mondo ci chiede chi sei, Muchos titubeamos, dudamos y nos avergonzamos de la respuesta. molti abbiamo delle titubanze, dei dubbi e non diamo una risposta. O puede ser porque no hemos conocido la palabra de Dios, O potrebbe essere perché non abbiamo conosciuto la parola o di porque Dio, no estamos convencidos de una conversión genuina en nuestros corazones. o perché non siamo convinti di una conversione genuina dei nostri cuori. Lastimosamente muchas personas han sido manipuladas por doctrinas erróneas, Purtroppo molte persone sono state manipolate da dottrine sbagliate, doctrinas modernas o doctrinas ya antiguas, da dottrine moderne o dottrine antiche, que estas doctrinas les han adaptado su carácter a una imagen y semejanza de líderes corruptos. e sono delle dottrine che hanno adottato i caratteri delle persone per essere l'immagine e la somiglianza dei leader corrotti. Líderes corruptos que se apoyan en herejías doctrinales y doctrinas obviamente de demonios. E questi leader corrotti
si appoggiano su dottrine eretiche di demoni. Y estas doctrinas han llevado millones de personas al infierno. E queste dottrine hanno portato milioni all'inferno. Porque son guías o ciegos, guías de ciegos. Perché si tratta di ciechi, guida di altri ciechi. Pero Jesús hace más de 2000 años declaró esta verdad. Ma Gesù più di 2000 anni fa ha dichiarato questa verità. Yo soy el camino. Io sono la via. Yo soy la verdad. Io sono la verità. Yo soy la vida. Io sono la vita. Y la única fuente que nos revela, hermanos, E l'unica fonte che ci rivela quién es Jesús verdaderamente. chi è Gesù Es decir, veramente, esa verdad, vale a dire quella verità de quiénes somos nosotros a cui apparteniamo noi y quién es Él, e chi è Lui, es la palabra de Dios escrita. è la para parola nosotros. del Signore scritta per noi. Dios tiene una verdad absoluta Dio ha una verità assoluta donde se revela quiénes somos, dove si rivela chi siamo, donde se revela quién es Él. dove si rivela chi è Lui. No puede inventarse la doctrina de Jesucristo en la tierra. La dottrina di Gesù Cristo non può So- essere inventata. Solo aquí descubrimos la verdad. Soltanto qui scopriamo la verità. Aquí descubrimos quién es Jesucristo. Qui scopriamo chi è Gesù Cristo Y aquí descubrimos quiénes somos nosotros. e scopriamo chi siamo noi. La Biblia está llena, hermano, de hombres y mujeres La Bibbia è piena, fratelli, di uomini e donne que conocían su identidad a través de la palabra de Dios. che conoscevano la propria identità attraverso la parola del Signore. Cuando a David le preguntaron, ¿quién es este niño? Quando hanno chiesto a Davide, No, quando hanno chiesto di Davide, chi è questo bambino? no respondió su papá, Non ha risposto il padre, no respondió su hermano mayor, non ha risposto il fratello maggiore, respondió él. ha risposto lui stesso. Yo soy siervo tuyo, Io sono tuo servo, hijo de tu sierva. figlio della tua serva. Cuando a Pablo le preguntaron, Quando hanno chiesto a Paolo, ¿quién eres tú? chi sei tu? Él dijo, ya no vivo yo, Lui ha risposto, io non vivo più, mas vive Cristo en mí. ma vive Cristo in me. Cuando a Pedro le preguntaron, ¿quiénes son ustedes? Quando hanno chiesto a Pietro, chi siete voi? Pedro dijo, nosotros somos linaje escogido, Pietro ha risposto, noi siamo lignaggio scelto, real sacerdocio, vero sacerdozio, nación santa. nazione santa. Cuando a un ciego le preguntaron, ¿y quién te ha sanado? Quando hanno chiesto ad un uomo cieco, chi ti ha guarito? Aún no tenía revelación de Jesús, Non aveva ancora la rivelazione di Gesù pero él no sabía quién era Jesús todavía, e non sapeva ancora chi era Gesù, pero sí sabía quién era él. ma sapeva chi era lui stesso. ¿Quién es el que me sanó? Yo no lo sé. Chi è che mi ha guarito? Io non lo so. Si es pecador, yo no lo sé. Se è peccatore, non lo so. Si es un santo, no lo sé. Se è un santo, non lo so nemmeno. Si es el Hijo de Dios, no lo sé. Se è il figlio di Dio, non lo so. Lo único que sé L'unica cosa che so es que antes yo era ciego è che prima ero y cieco ahora veo. e ora posso vedere. Antes estaba perdido Prima ero perso y ahora he sido encontrado. e ora sono stato trovato. Antes no valía nada Prima non c'era y niente hoy he sido redimido. e ora sono stato Eso es redento. conocer quiénes somos Questo è nosotros. conoscere chi siamo. Eso es lo que debemos de saber nosotros. Questo è ciò che dobbiamo sapere. Pero hay muchos creyentes viviendo sin identidad. Ma ci sono molti credenti che vivono senza identità, Creyentes que no saben ni por qué están en el culto. che non sanno perché si trovano nel culto. ¿Por qué vas a la iglesia? Perché vai in chiesa? Es que bonito el ambiente. Perché l'atmosfera è bella. Pero eso no debe de movernos para estar en la casa de Dios. Ma questo non è il motivo per cui dobbiamo trovarci nella Por- casa di Dio. ¿Por qué vas a la iglesia? Perché vai in chiesa? Es que necesito un milagro. Perché ho bisogno di un miracolo. Eso no debe ser motivo para buscar a Cristo. Non è il motivo per cercare Cristo. ¿Por qué vas a la iglesia? Perché vai in chiesa? Porque amo a Jesús. Perché amo Gesù. Amo al Rey de Reyes. Amo il Re dei Re. Cristo vive en mí. Cristo vive in Y me. tengo un encuentro con Él cada vez que lo busco. È un incontro con Lui ogni volta che lo cerco. Volvamos al libro de Ruth. Torniamo al libro di Y Ruth. volvemos a la historia de esta gran mujer. E ritorniamo alla storia di questa grande donna. Esta mujer, de acuerdo a lo que hemos estado leyendo en la Biblia, Questa donna, in base a quello che abbiamo letto nella Bibbia, era una mujer que no valía nada en Israel, era una donna che non aveva alcun valore in porque era Israele. extranjera. Perché era straniera. Y no solamente una cualquier extranjera, E non una straniera qualunque. era de un país que era enemigo de Israel, Era di un paese nemico di Israele. enemigo de Dios, Nemico di Dio. maldecido por Dios. Maledetto da Dio. Era de Moab Era di Moab. y Moab había sido maldecida por Dios. Che
che era stata maledetta da Dio. Y Dios había dicho, no os juntaréis en ninguna ocasión con los moabitas. E Dio aveva avvertito Israele Perché- di non unirsi a loro nei giorni loro. Porque los moabitas son idólatras. Perché i Moabiti sono idolatri Y traerán a ustedes la idolatría. e porteranno a voi l'idolatria. Por lo tanto, no hay un buen moabita. Per cui non esiste un buon Moabita. Habían sido desechados. Erano stati rifiutati. Pero la misericordia de Dios siempre va más allá todavía. Ma la misericordia di Dio va sempre La, oltre. la Biblia dice que sobre todo juicio triunfa la misericordia de La Dios. Bibbia dice che su ogni giudizio trionfa la misericordia. Y Ruth la moabita se había casado con un judío. E Ruth, la Moabita, aveva sposato un uomo ebreo. Su esposo se llamaba Malón. Suo marito si chiamava Malo. Su suegro se llamaba Elimelech y su suegra Noemí. Suo suocero si chiamava Elimelech e sua suocera Noemi. Pero había llegado una terrible tragedia a la familia. Ma era giunta una terribile tragedia nella loro Y vita. en un poco tiempo E in un breve tempo había fallecido la mitad de la familia. era morta la metà della loro Todos famiglia. los hombres de la casa se murieron. Tutti gli uomini della casa erano morti. El suegro, Il suocero, el esposo, il marito, el cuñado. il cognato. Ahora solo quedaban 3 viudas desamparadas. E rimanevano 3 vedove da sole. ¿Qué haremos con nuestra desgracia? Cosa faremo della nostra disgrazia? Nosotros nos acobijaremos bajo la sombra de Noemí, dijeron las 2 mujeres Noi, nueras. le nuore di Noemi, hanno pensato di seguirla. Y cuando Noemí empezó su viaje de retorno a la casa del pan, o sea, Belén, E quando Noemi ha deciso di tornare nella casa del pane, ovvero Betlemme, al contrario de Orfa, que decidió quedarse en Moab, Adi- Ruth decidió seguir a Adi- Noemí. a differenza di Orfa che ha deciso di rimanere a Moab, Ruth decise di seguire Noemi. Y cuando Noemí le dijo, no, hija mía, debes quedarte en este lugar, E quando Noemi le ha detto, no figlia mia, rimani in questo posto, Ruth pronunció aquellas palabras inmortales que todavía suenan profundamente en la escritura. Ruth ha pronunciato quelle parole immortali che risuonano ancora nelle scritture. No me ruegues que me aparte de tu lado. Non mi chiedere di separarmi da te. Donde quiera que tú vayas, iré yo. Ovunque tu vada, io andrò. Tu Dios será mi Il Dios. tuo Dio sarà il mio Dio. Tu pueblo será mi pueblo. Il tuo popolo sarà il mio popolo. Donde quiera que tú murieres, Ovunque tu morirai, moriré yo. morirò anch'io. En otras palabras le decía, In altre parole le diceva, si tú comes, comeré yo. se tu mangi, io mangerò. Si tú enfermas, enfermaré yo. Se tu ti ammali, io mi ammalerò. Pero no me pidas que deje al Dios tuyo, Ma non mi chiedere di lasciare il tuo Dio. porque ella había conocido al Dios de Noemí. Perché aveva conosciuto il Dio di Noemi. Y ella sabía que el Dios de Noemí era fiel, E lei sapeva che il Dio di Noemi è fedele. no como los dioses de Moab. Non come gli dei di Moab. El Dios Chemos que adoraban en Moab Le divinità che lodavano a Moab. y todos los dioses que estaban sobre ellos en Moab E tutti gli dei che si trovavano su di loro habían traído solo desgracia a ese pueblo. avevano portato la disgrazia in quel popolo. Pero quien ha conocido a Dios verdaderamente Ma chi ha conosciuto il Signore sul serio jamás puede volver hacia atrás, hermano. non tornerà mai indietro, fratelli. La gente que se vuelve atrás es porque verdaderamente no lo conocieron al Señor. La gente che torna indietro è perché non l'hanno mai conosciuto. Pero aquellos que han conocido a Dios pueden hablar como Job. Ma coloro che hanno conosciuto il Signore possono parlare come Giobbe. Aunque Jehová me matare, Anche se il Signore mi uccidesse, aunque el Señor me convirtiera en 1000 pedazos, anche se il Signore mi frantumasse in 1000 pezzi, cada uno de esos pedazos seguirá amándole. ognuno di quei pezzi continuerà ad amarlo. Eso es conocer a Dios. Ecco cos'è conoscere il Signore. Ahora, volviendo a Ruth nuevamente, Ora, tornando alla storia di Ruth, dice la Biblia que volvieron a Belén, dejaron Moab y vinieron a Belén. la Bibbia dice che hanno lasciato Moab e sono tornati a Betlemme. Ruth era una mujer muy hacendosa, E Ruth era una donna molto, que trabajaba mucho, Ah, muy laboriosa. si adoperava molto. Noemí era una anciana ya. Noemi era ormai un'anziana. Ella necesitaba mucho la ayuda de la joven. Aveva bisogno dell'aiuto della giovane Y esta donna. joven se levantaba para ir a trabajar E questa giovane donna si svegliava per andare a lavorare en aquello que le era permitido trabajar. in ciò che le era permesso di lavorare. Como
como una viuda le permitían ir a recoger en los campos. E in quanto donna lei aveva il permesso di andare a raccogliere nell'aia Aquello que los trabajadores se les caía. ciò che i lavoratori facevano cadere. La ley judía decía que cuando los trabajadores llevaban la cosecha La legge ebraica diceva che quando i lavoratori portavano il raccolto y se les caía una espiga de trigo o de cebada, e cadevano delle spighe di grano, ellos no podían recogerla loro non potevano più raccoglierli, porque eran para los extranjeros, los pobres y las viudas y los huérfanos. perché ormai apparteneva agli stranieri, i poveri, le vedove e gli orfani. Qué triste era esa situación, ¿no cree usted? È una situazione veramente triste, non pensate? Ir detrás de los cargadores esperando a ver si se les caía una espiga. Andare dietro i lavoratori per sperare che cadessero le spighe. El hambre era terrible. La fame era terribile. La gente tenía que esperar que se caía una sola espiga. La gente doveva aspettare che cadesse una sola spiga. Cuando pasaba un cargador, iba un montón de gente detrás de ese cargador. Quando passava un lavoratore, tante persone erano dietro di lui. ¿Se imagina cuando caía una espiga? Immaginate quando ne cadeva una, Había hasta pleito de la gente necesitada por recoger aquello. Era una cosa terrible, hermano. era una cosa terribile perché c'erano pure dei litigi fra le persone che volevano raccoglierlo. Sin embargo, Ciò nonostante, Boaz vio a aquella mujer que andaba buscando esas espigas. Boaz ha visto questa donna, Ruth, che cercava di raccogliere le spighe. Y le dijo a sus trabajadores, cuando vean a esa joven cerca de ustedes, E ha detto ai suoi lavoratori che quando vedessero quella donna vicino a loro, hagan como que se les cae más de la cuenta. ha detto loro, fate finta, anzi fate proprio cadere più del dovuto. Y cuando ella veía que se caía mucho, ella lo recogía y daba gracias a Dios. E quando lei vedeva che molto cadeva, lei lo raccoglieva e ringraziava il Signore. Y para saber toda esta historia, E per conoscere tutta questa storia, usted puede leer todo el libro de Ruth, hermano. potete leggere tutto il libro di Ruth. Solo son 4 capítulos, Sono solo 4 capitoli, pero preciosa historia. ma una preziosa storia. Y dice que Noemí entendió que había algo más especial. Dice che Noemi aveva compreso che c'era un qualcosa di più speciale in lei. Y ella entendió que había sido el momento de la redención. E lei aveva capito che era il momento della redenzione. Hija mía, ¿dónde has ido a trabajar y qué has portado tanto? Figliola, dove sei andata a lavorare per aver portato tanto? He ido a los campos de un hombre que se llama Boaz. Sono andata nell'aia di un signore che si chiama Boaz. Él es muy bueno conmigo. Lui è molto gentile con me. Los trabajadores son buenos conmigo. I lavoratori sono gentili con me. Son demasiado buenos o demasiado inexpertos en lo que hacen porque se le cae más de la cuenta. Sono troppo bravi oppure sono troppo inesperti in ciò che fanno perché perdono troppo. Porque se les cae al suelo más de lo que llevan portando. Perché a loro cade per terra più di quanto portano su di essi. Porque ella no sabía que era un regalo especial para ella. Perché lei non sapeva che era un regalo speciale per lei. Como cuando nosotros no conocíamos al Señor, el Señor nos guardó de peligros. Come quando noi non conoscevamo il Signore. Y aún Lui ci ha riparati dai pericoli Y aún sin amarlo, sino odiándole a algunos, e pur senza amarlo, e a volte alcuni di noi odiandolo, fueron guardados porque su misericordia ya había puesto sus ojos en nosotros. siamo stati custoditi perché la sua misericordia era stata posta su di noi. Y esto fue una gran bendición para aquella mujer, la suegra, E questo è stato di grande benedizione per quella donna, la suocera, porque le abrió los ojos. perché le ha aperto gli occhi. Y cuando ella entendió, E quando ha compreso, le dio las instrucciones que leímos en el capítulo 3. le ha dato le istruzioni che abbiamo letto nel capitolo 3. Ahora, hija mía, vas a ir en esta noche y te vas a poner el vestido, no de trabajo, sino de gala. Ora, figlia mia, andrai stasera e indosserai il vestito, non da lavoro, ma elegante. Pero no te vas a dar a conocer a ninguno. E non ti farai vedere da nessuno.
Y cuando él vaya a dormir, e quando lui andrà a dormire, seguramente dormirá junto a los montones de cebada. sicuramente andrà a dormire insieme ai cumuli di orzo. Y en la oscuridad de la noche tú te acercarás y descubrirás sus pies. E nel buio della notte tu ti avvicinerai e scoprirai i suoi piedi. Eso no era un invento de Noemí. E non era un'invenzione di Noemi. Eso era la cultura judía antigua. Questa era la cultura ebraica antica. Eso quería decir la humildad de la persona que se estaba acercando. E questo indicava l'umiltà della persona che Y si cuando tú le avvicinava. descubras los pies, E quando tu scoprirai i suoi piedi, te acostarás a los pies de él ti coricherai ai suoi piedi y esperarás a que él se despierte. e attenderai il suo risveglio. Dice la Biblia que cuando Booz sintió aquel bulto, E dice la Bibbia che quando Boaz ha avvertito quel corpo, se asustó y se levantó un poco asustado. si è spaventato e si è svegliato di colpo, Porque él era el señor de la era. perché lui era il signore dell'Aia. Y cuando él despertó, pudo haber sentido temor. E quando si è risvegliato potrebbe aver avuto timore, Porque era totalmente oscuro. perché era completamente al buio, Era medianoche. era mezzanotte. Y cuando él sintió aquello que estaba cerca de él, E quando ha sentito il corpo che era vicino a lui, dice la Biblia que él preguntó, ¿quién eres tú? dice la Bibbia che lui ha chiesto: chi sei tu? Ella no titubeó en decir su nombre, yo soy Ruth. E lei non ha avuto alcuna titubanza nel dire il suo nome: io sono Ruth. Ella no dijo, yo creo que soy Ruth. Lei non ha detto: io penso di essere Ruth. A mí me pusieron Ruth mis padres. I miei genitori mi hanno chiamata Ruth. No, ella sabía quién era ella. No, lei sapeva chi era. No tenía duda. Non aveva alcun dubbio. No tenía vergüenza. Non se ne vergognava. No había complejo de inferioridad. Non c'erano dei complessi di inferiorità. Ante la pregunta, ¿quién eres tú? Davanti alla domanda: chi sei tu? Ella no dijo, bueno, mis amigos me consideran buena persona. Lei non ha risposto: beh, i miei amici mi considerano una buona persona. No, porque ella estaba segura de sí mismo. No, perché lei era sicura di se stessa. Ella no dijo otro nombre. Lei non ha detto nessun altro nome. Ella dijo cómo era que ella había llegado en ese momento. E lei gli ha detto com'è che lei era giunta in quel posto. Y nosotros somos lo que la palabra de Dios dice que somos, hermano. E noi siamo quel che la parola del Signore dice che siamo, No lo que el resto de la gente dice que somos. non quel che tutte le altre persone dicono che siamo. No aquello con lo que nos marcaron en la niñez. Non ciò con cui ci hanno marcati No aquellas dall'infanzia. palabras que nos marcaron en algún momento en nuestra vida. Non siamo quello che Nos- quelle parole ci hanno marcati per Nosotros tutta la vita. somos lo que Cristo dice que somos a través de su palabra. Noi siamo quello che Cristo dice che siamo attraverso la sua Y parola. cuando ella dijo, yo soy Ruth, E quando lei ha risposto: io sono Ruth, ella declaró su nombre, ha dichiarato il suo nome, declaró su identidad personal. ha dichiarato la sua identità personale. Y aunque era moabita, E anche se fosse moabita, extranjera, straniera, viuda, vedova, pobre, povera, ella no se escondió detrás de sus circunstancias, hermano. lei non si è nascosta dietro alle sue circostanze. ¿Sabe fratello. por qué? Porque su pasado no definía la identidad que ella tenía ahora. E sapete perché? È perché il suo passato non definiva la sua identità in quel momento. Y ese es el problema actual, hermanos. E questo è il problema attuale. fratello. Porque mucha gente está atada al pasado Perché molte persone sono ancora legate al y el passato. pasado los tiene secuestrados. E il passato li ha sequestrati. Por eso usted va a oír gente, ¿y por qué eso es así? Ed ecco perché sentirete persone chiedervi: Es que perché sei como così? cuando yo estaba chiquito pasó tal cosa. Che quando ero un bambino è successo questa cosa. Es que yo no entiendo en la escuela porque como mi papá me decía que yo era tonto E che io non capivo a scuola perché mio papà mi diceva che ero stupido. y crecí creyendo eso. E sono cresciuto credendo questa Por eso cosa. yo no soy bueno para eso. Ecco perché non sono bravo a fare No questo. soy bueno para aquello. Non sono bravo a fare quell'altro. Porque en el pasado me ministraron esas palabras. Perché nel passato mi hanno ministrato quelle parole. Pero nosotros no somos secuestrados del pasado. Ma noi non siamo stati rapiti dal passato. No somos presos del pasado. Non siamo prigionieri del passato. Porque el Señor ha abierto las cárceles ahora, hermano. Perché il Signore ha aperto le carceri adesso, fratelli. Para que toda acusación pueda ser desprendida de nuestra vida. Affinché ogni accusa sia sciolta dalle nostre vite. Ella dijo, yo soy Ruth, tu sierva.
Lei ha detto, io sono Ruth, tua serva. Reconoció su posición, Ha hermano. riconosciuto la sua posizione, fratello. Ella no llegó con Lei arrogancia. non è arrivata con arroganza. Ella no llegó con falsa humildad. Non è arrivata nemmeno con una falsa umiltà. Ella conocía su lugar y su posición en la familia de Dios. Lei conosceva il suo posto e il suo ruolo nella famiglia di Dio. Como nosotros. Come noi. Nosotros somos siervos del Señor. Siamo servi del Signore. Nosotros somos siervos de su pueblo. Siamo servi del suo popolo. Y nadie es más que nadie en la casa del Señor. E nessuno vale più di nessun altro nella casa Todos del somos Signore. iguales, hermano. Siamo tutti uguali, fratelli. Delante del Señor no hay mayor ni menor. Davanti al Signore non c'è maggiore né minore. En aquel día estaremos todos frente al Señor, dice su palabra. In quel giorno saremo tutti dinanzi al Signore, dice Y la sua parola. todos seremos su pueblo. E tutti saremo il suo popolo. Es más, en el día del juicio final, Anzi, nel giorno del giudizio finale, en el gran trono blanco, nel grande trono bianco, el único que estará, hermano, sentado en el trono con autoridad, l'unico che sarà seduto sul trono con l'autorità será el Señor. sarà il Signore. Y delante de él estarán de pie todos, E dinanzi a Lui si troveranno in piedi tutti, grandes y pequeños, grandi e piccoli, personajes que han hecho impacto en la historia, personaggi che sono stati di impatto nella storia, personajes que se han creído inmortales. personaggi che si sono creduti immortali, Allí estarán delante del Todopoderoso. saranno dinanzi al Dio Onnipotente. Aquellos hombres que se creyeron que eran los reyes del mundo Quegli uomini che hanno pensato di essere i re, i governatori del mondo, y que con su mano de hierro y mano dura e che con il loro braccio di ferro causaron tanto dolor en millones de personas. hanno provocato tanto dolore in milioni di persone, Porque se creyeron que eran los más grandes del mundo. perché si credevano di essere i più grandi del mondo, Allí estarán todos en el mismo nivel delante del Señor. e loro si troveranno lì, sullo stesso livello dinanzi al Signore. Ahora dice la Biblia que Ruth reconoció quién era ella. Soy Ruth, tu sierva. E la Bibbia dice che Ruth ha riconosciuto chi era lei. Sono Ruth, tua serva. Y cuando nosotros se nos olvida quiénes somos, hermano, E quando noi ci dimentichiamo chi siamo, nuestra posición en el Señor, la nostra posizione nel Signore, y aunque hemos sido redimidos, e anche se siamo stati redenti, cuando nosotros nos creemos más que los demás, quando pensiamo di essere più degli altri, perdemos toda la identidad que debemos de tener. perdiamo tutta l'identità che dobbiamo avere. Por eso, hermano, la palabra del Señor dice que ella también reconoció sus derechos después de conocer su posición. Ecco perché la parola del Signore dice che lei ha riconosciuto i suoi diritti dopo qua- aver riconosciuto la sua posizione. Y cuando Boaz le preguntó, ¿quién eres tú? E quando Boaz le ha chiesto chi sei tu, Ella no le tuvieron que sacar a cucharaditas todas las palabras. non ho dovuto tirar fuori dalla sua bocca le parole. ¿Quién eres tú? Chi sei tu? Ruth. Ruth. ¿Qué haces aquí? Cosa ci fai tu qui? Esperando. Attendo. ¿Y qué haces? E cosa fai? Sierva. No. Serva. No! Qué aburrido sería eso. Quanto sarebbe stato noioso. La hubiera mandado inmediatamente Boaz. L'avrebbe mandata via immediatamente. Pero a ella le impactó la respuesta de esta mujer. Ma a lui ha colpito la risposta di questa donna. Porque ella dijo, yo soy Ruth, tu sierva, Perché ha risposto, sono Ruth, tua serva, y tú eres Boaz. e tu sei Boaz. Tú eres el que me puedes redimir a mí. Tu sei colui che mi può redimere. Ahora extiende el borde de tu manto porque yo soy redimida por tu bendición. Il lembo del tuo mantello, perché sono redenta grazie a te. Entonces lo que ella estaba haciendo era una declaración profética para el resto de su vida, hermano. Per cui lei stava facendo una dichiarazione profetica per il resto della sua vita. Gracias a Dios que Ruth no solo sabía quién era y cómo se llamaba, E grazie a Dio che Ruth non solo sapeva chi era e come si chiamava, sino que sabía todo lo que le correspondía por derecho legal. ma conosceva tutto ciò che le corrispondeva per diritto legale. Ella conocía la ley del levirato. Lei conosceva la legge del levirato. ¿Y qué es la ley del levirato? Che cos'è questa legge? En la ley levítica, Nella legge levitica, Dios había establecido que cuando un hombre muriera y no tuviera descendencia, Dio aveva stabilito che quando una donna morisse e non avesse discendenza, el familiar más cercano il parente più stretto debía de acercarse y casarse con esa mujer doveva avvicinarsi e sposare quella donna para darle descendencia al difunto. per dare la discendenza al marito defunto.
Y este hombre era el más cercano que ellas conocían. E quest'uomo era il più vicino che loro conoscevano. Y ella sabía su derecho. E lei conosceva il suo diritto. Por eso cuando Noemí le dijo, vas a hacer esto, vas a ir y te acostarás a los pies de este hombre, Ecco perché quando Noemi le ha detto fai queste cose e ti coricherai ai piedi di quest'uomo, la Biblia dice claramente, hermanos, la Bibbia dice chiaramente que ella hizo tal como le mandó su suegra. che lei ha fatto tale e quale ciò che lei ha detto. Ella no dijo, ¿y para qué? Lei non ha chiesto ma perché? ¿Y por qué? E perché? Eso no es obediencia. Questo non è obbedienza. Cuando la gente que debe obedecer pregunta, Quando la gente che deve obbedire fa ¿por delle qué, domande, ¿por qué debo hacer eso? perché devo farlo? Hijo, ¿debe portarte bien? Figlio mio, devi comportarti bene? ¿Por qué? Perché? Eso no es una pregunta. Questa non è una domanda. Si Dios nos pregunta hoy día o nos manda hoy día, Se Dio ci chiede in questo momento o ci comanda, sed santos porque yo soy santo. siate santi perché io sono santo. Si nosotros decimos, ¿por qué? Se noi chiediamo ma perché? Estamos rebelándonos a la autoridad de Dios. Ci stiamo ribellando all'autorità del Por Signore. eso cuando Dios manda, su pueblo cumple. Ecco perché quando il Signore comanda, il popolo adempie. Ruth fue bendecida porque ella no cuestionó. Ruth è stata benedetta perché non ha questionato. Ella conocía la ley Conosceva la legge y sabía que su suegra lo hacía por bien para ella. e sapeva che la sua suocera lo faceva per il suo bene. Ruth sabía que tenía derecho a la redención. Ruth sapeva di avere il diritto di essere redenta. Ella no estaba pidiendo algo que no le correspondía. Lei non stava chiedendo un qualcosa che non le corrispondeva. Ella estaba reclamando algo que le pertenecía a ella. Lei stava dichiarando qualcosa che corrispondeva a lei. Muchos cristianos conocen su identidad, pero ignoran sus derechos en Cristo. Molti cristiani conoscono la propria identità, ma ignorano i propri diritti in Cristo. Por eso hay cristianos que, aunque sean cristianos, viven derrotados espiritualmente, hermano. Ecco perché ci sono dei cristiani che, anche se sono dei cristiani, vivono sconfitti spiritualmente. Nosotros necesitamos conocer quién es Cristo, nuestro Redentor, E noi dobbiamo conoscere che Cristo è il nostro Redentore y cuáles son nuestros derechos en Él también. e quali sono i nostri diritti in Lui. Por eso, hermano, cuando esta mujer le dijo a Booz que Él era su Redentor, Ecco perché quando questa donna ha detto a Boaz che lui è il suo Redentore, ella estaba recibiendo un derecho, declarando un derecho. lei stava ricevendo un diritto, dichiarando un diritto. Y la Biblia dice, por gracia sois salvos. E la Bibbia dice per grazia siete salvi. Y cuando el enemigo venga a ponerle en duda esa palabra, E quando il nemico venga a mettere in discussione questa parola, usted tiene que pararse firme y decirle a Satanás, voi dovrete essere fermi di fronte a Satana. la palabra de Dios dice así. La parola di Dio dice così. Por eso cuando Satanás vino a poner en duda a Cristo Jesús en las tentaciones, Ecco perché quando Satana è arrivato a mettere in discussione Gesù, Jesús no tomó un diálogo con él, Gesù non ha aperto un dialogo con lui, no ha tratado de convencerlo a Satanás, non ha cercato di convincerlo, solo le habló conforme a la palabra de Dios. gli ha parlato in base alla parola del Signore. Escrito está, È scritto, escrito está è scritto y escrito está. ed è scritto. Y Satanás no volvió a acercarse a él. E Satana non gli si è più avvicinato. Pero ¿cómo le vamos a decir nosotros escrito está? Ma come faremo noi a dirgli Si è no scritto, sabemos lo que está escrito. se non sappiamo cosa c'è scritto? Por eso la palabra de Dios es viva y eficaz. Ecco perché la parola del Signore è viva ed efficace. Pero para quien la lee y la cree, hermano, Ma per coloro che la leggono e la credono. no podemos vencer nosotros nada si no conocemos ni amamos la palabra del Señor. Non possiamo sconfiggere niente se non conosciamo la parola. Ruth conocía Señor. la ley y sabía que era para ella. Ruth conosceva la legge, sapeva che era anche per lei. Y usted y yo debemos conocer la ley para saber que es para usted y para mí. E voi e Dio dobbiamo conoscere la legge per sapere che è per noi. Ella a través de la ley sabía su derecho de ser redimida. Lei attraverso la legge conosceva il suo diritto di essere redenta. Ella sabía que Booz tenía el poder de redimirla. Lei sapeva che Boaz aveva il potere di redimerla. Y a través de esta verdad, Attraverso questa verità, ella sabía que Booz tenía la voluntad de hacerlo.
Lei sapeva che Boaz aveva la volontà di farlo. Hermano, ¿conocemos nosotros a nuestro Redentor? Fratelli, conosciamo il nostro Redentore? Hay personas que creen que el pastor es su Redentor, Ci sono persone che que pensano che los il pastore líderes sia son il sus Redentore, redentores, che i leader sono i que la Redentori, iglesia es su Redentor, che la Chiesa è la que los hermanos son Redentrice, su Redentor. che i fratelli sono i loro Y por eso redentori. Redentori. vivimos como vivimos. Ed ecco perché viviamo come viviamo. Pero cuando sabemos que Cristo es nuestro Redentor, Ma hermano, quando sappiamo che Cristo è il nostro las Redentore, cosas son más grandes de lo que nos imaginamos. le cose sono più grandi di quanto immaginiamo. Ahora es importante recordar esto, hermano, Adesso è importante ricordare questo, fratelli. que esto se dio a medianoche, Che questo è avvenuto a mezzanotte, no a mediodía, non a mezzogiorno, no por la tarde, non durante il no pomeriggio, cuando salió el sol, non all'alba, sino a medianoche, ma nella mezzanotte, en medio de la oscuridad, nel mezzo del buio, en medio de los temores de la noche. nel mezzo della paura della Allí notte. ella probó quién era su Redentor. Lì in quel momento ha provato chi è il suo Redentore. En medio de la noche de la prueba, hermano, Nel mezzo del buio della prova, en fratelli. medio de la tribulación y la enfermedad, Nel mezzo della tribolazione e della malattia. allí vamos a conocer quién es nuestro Redentor. Lì conosceremo chi è il nostro Redentore. Todos nos pueden fallar, Tutti gli altri possono pero mancarci. nuestro Redentor no fallará nunca más, Ma il hermano. nostro Redentore non fallirà mai, fratelli. Yo sé que mi Redentor vive Io so che il mio Redentore y aún vive. del polvo Él me levantará. E anche dalla polvere Lui mi riscatterà. Porque cuando más lo necesitamos a la gente, Perché quando più abbiamo bisogno delle persone, desaparece la gente, hermano. le persone scompaiono. ¿Cuánta gente está decepcionada de los hermanos, Quante persone sono deluse dei fratelli, de los líderes? dei leader. Porque dice, cuando más necesitaba, no me ayudó. Perché quando dicono, quando più avevo bisogno di voi, non c'eravate. Es porque a veces el Señor lo hace a un lado a los demás. È perché a volte il Signore mette da parte gli altri. Porque Él quiere actuar, hermano. Perché Lui vuole agire, fratelli. Porque Él quiere que nuestros ojos estén siempre fijos en Él. Perché vuole che il nostro sguardo sia Y fisso su di Lui. no en la gente, Non sulle no en persone, la iglesia en non sí, sulla Chiesa in sé, sino en Cristo Jesús. ma in Cristo Gesù. Por eso si está pasando dificultades, Ecco perché se attraversate delle difficoltà. sepa que es el momento justo Sappiate che è il momento giusto en el cual el Señor se va a manifestar a su nel vida quale il Signore si manifesterà alle vostre y vite va a mostrar su bondad y su e misericordia. mostrerà hermano. la sua bontà e la sua misericordia. Necesitamos conocer esta verdad. Dobbiamo conoscere questa verità. ¿Quiénes somos en Cristo Chi Jesús? siamo in Cristo Gesù. La Biblia dice, Cristo en vosotros, La Bibbia dice Cristo in voi, esperanza de gloria es para ustedes. speranza di gloria per voi. Cristo en ustedes Cristo in voi es la esperanza de gloria. è la speranza di No, gloria. ningún ser humano no entra ahí. No, nessun essere umano rientra in quel Ni posto. siquiera el apóstol Pablo, ni el apóstol Pedro, Né l'Apostolo Paolo, né Pietro, ni siquiera el profeta Samuel, ni el profeta Eliseo. né il profeta Samuele, né il profeta Eliseo. Solamente Cristo Jesús es el único que puede estar en primer lugar. Soltanto Cristo Gesù è al primo posto. Entonces debemos de recordar, como recordó Ruth, Per cui dobbiamo ricordare, come ha ricordato Ruth, que cuando estaba a los pies de Booz, che quando si trovava ai piedi di Boaz, no era Ruth la moabita, non era Ruth la Moabita, no era Ruth la desesperada, non era Ruth la disperata, no era Ruth la pobre, non era Ruth la povera, no era Ruth la decepcionada. non era Ruth la delusa, Ella Ruth, su sierva. era Ruth la sua serva. Y eso debemos de reconocer nosotros. E questo è quello che dobbiamo riconoscere noi adesso, Que cuando estamos en Cristo, che quando ci troviamo in Cristo no somos el huérfano que fuimos. non siamo l'orfano che siamo stati, No somos el rechazado que fuimos del mundo. non siamo i rifiutati dal mondo che siamo stati in Ya no passato. son la viuda que fueron desechadas por el mundo. Non siamo più la vedova che è stata rifiutata dal Ya no mondo. son los extranjeros sin derecho. Non siamo più gli stranieri senza diritto. Ya no somos los pecadores sin misericordia. Non siamo più i peccatori senza misericordia. Ahora somos aquellos que hemos sido alcanzados por piedad del Señor. Ora siamo coloro che sono stati raggiunti dalla pietà del Signore. Sabemos que somos hijos del Altísimo. Sappiamo di essere figli Un dell'Altissimo, coheredero con Cristo, dice su palabra. coeredi di Cristo, dice la sua parola. Nación santa, Nazione santa, real sacerdocio, sacerdozio reale, pueblo escogido por Dios. popolo scelto da Dio. Eso es lo que nosotros debemos de reconocer en Ecco cosa Cristo. dobbiamo riconoscere di En noi in eso Cristo. nos volvemos al Señor. È questo che ci fa tornare nel Signore. Cuando vos redimió a Ruth, hermano, Quando Boaz ha redento Ruth,
Ella dejó de ser Ruth la moabita Ha smesso di essere Ruth la Moabita para convertirse en Ruth la esposa de Booz. per diventare Ruth la moglie di Boaz, Ruth la redimida. Ruth la redenta. Y en la genealogía de Cristo, E nella genealogia di Cristo solo 4 mujeres aparecen en una larga lista de hombres. figurano soltanto 4 donne in una lunga lista di uomini. Y una de estas mujeres fue Ruth la moabita. E una di queste donne è stata proprio Ruth la Moabita. Otra de ellas fue fue Rahab la ramera. Un'altra è stata Rahab la prostituta. ¿Sabe qué quiere decir esto, hermano? E sapete cosa vuol dire, Que no fratelli? importa su pasado, Che non importa il vostro no passato, importa el error. non importa l'errore. Si hemos sido alcanzados y redimidos por Jesucristo, Siamo stati raggiunti e redenti da Gesù Cristo. somos nueva criatura en el Señor. Siamo una nuova creatura nel Somos Signore. pueblo suyo, Siamo il suo popolo, ovejas de su prado. pecore del suo Démosle el regno. mejor aplauso al Señor, hermano. Fate il miglior applauso Porque al por Signore, gracia soy salvo. perché per la sua grazia siete salvi. Por gracia soy Per la sua salvo. grazia siete salvi. Y esto no es de vosotros, E sino questo non de è Él. vostro, ma proviene da Lui, Que Él tuvo misericordia de nosotros. perché ha avuto la misericordia No di noi. podemos estar atados a lo que el mundo y el pasado nos dice que somos. Non possiamo essere legati a ciò che il mondo e il passato dice di noi. Somos alcanzados y llenos de misericordia. Siamo stati raggiunti e pieni dalla sua misericordia, Redimidos por el Señor. redenti dal Signore, Redimidos por su sangre. redenti per il suo sangue. Él nos alcanzó Lui ci ha raggiunti y por su misericordia estamos hoy aquí. e per la sua misericordia oggi ci troviamo qui. No hicimos nada. Non abbiamo fatto niente, No pagamos nada. non abbiamo pagato nulla. Solo su misericordia ha sido grande. È la sua misericordia che è stata grande. Y con esta historia termino. E con questa breve storia finisco. Un hombre Un uomo, bueno, la historia comienza con un niño anzi, que la storia era muy comincia con un pobre. bambino molto povero. Y este niño no tenía padres que le pudieran comprar juguetes caros como los demás niños. E questo bambino non aveva dei genitori che gli potevano comprare dei giocattoli costosi come tutti gli altri bambini. Y este niño lo que hizo fue un día encontró un pedazo de madera E questo bambino un giorno ha trovato un pezzo di legno y ayudado con una herramienta talló un barco, e insieme a degli strumenti è riuscito a fare una un barchetta, pequeño barquito. una piccola barca. Y ese barco lo amaba, dormía con él, E il bambino amava questa barchetta, dormiva con lei, jugaba con él. giocava con lei Era algo que él le llegó a tener profundo amor, ed è un qualcosa per cui lui ha provato un profondo amore, más que cualquier juguete moderno que hubiera tenido. più che qualunque altro giocattolo moderno che avesse avuto. Y aunque después sus padres pudieron comprarle algún juguete mejor, E anche se dopo, più tardi, i suoi genitori hanno potuto comprargli giocattoli migliori, él prefería aquel barquito que había creado con sus propias manos. lui preferiva la barchetta che aveva creato con le sue mani. Todavía tenía algunas señales de cicatrices en sus manos. E aveva ancora dei segni, delle cicatrici sulle sue mani. Cuando se hirió con herramienta tratando de darle forma al barco. Quando si era ferito con gli strumenti cercando di dare la sua forma alla barca. Pero un día Un giorno había una tormenta è stata una tempesta y él aprovechó las corrientes de agua para poner a navegar su barquito. e lui ha approfittato delle correnti d'acqua E per dice- far navigare la sua barchetta. Y dice la historia que la corriente creció mucho E dice la storia che la corrente è diventata più grande, più forte, y se fue el barquito y ya no volvió a verlo. e ha trascinato via la barchetta e non l'ha più rivista. El barquito fue una causa, la pérdida del barquito fue la causa de mayor dolor que ese niño había sentido en su vida. E la perdita di quella barchetta è stata la causa del dolore più grande che ha avuto il bambino nella sua vita. Los padres le decían, pero si tienes otro, hijo mío, ¿por qué estás tan triste por aquel barco rústico y feo que se te perdió? E i suoi genitori gli dicevano: ma figliolo, ma se hai altri giocattoli più belli, perché provi tanta tristezza per quel giocattolo rustico e brutto che avevi? Pero él, su profundo dolor, nadie se lo podía consolar. Ma tanto il suo profondo dolore nessuno poteva consolarlo. Y pasó mucho tiempo. Ed è passato tanto tempo Y este niño se convirtió en una persona muy importante en la ciudad. e è passato tanto tempo e questo bambino è cresciuto ed è diventato una persona molto importante in quella città. Era un médico muy famoso de la ciudad.
È diventato un medico molto famoso nella città, muy respetado por la gente. molto rispettato dalle persone. Había pasado mucho tiempo desde su barquito, Era passato ormai tanto tempo dalla sua barca, pero en una ocasión pasando por un lugar de venta de cosas antiguas, ma un giorno passando per un mercatino dell'usato, dice que él se le quedó viendo a un artefacto que vio un poco extraño. dice la storia che lui è rimasto a guardare un oggetto un po' strano Y aquello era un juguete que parecía rústico y feo. e si trattava di un giocattolo che era rustico e brutto Y estaba puesto ahí en aquella venta. ed era esposto in quella vendita Y desde luego tenía un precio muy barato. e ovviamente aveva un prezzo molto economico. Tenía mucho tiempo de tenerlo el vendedor y nunca lo vendía. Ormai il venditore ce l'aveva da tanto tempo e non l'aveva mai venduto, Porque nadie quería un juguete tan rústico y feo. perché nessuno voleva un giocattolo così rustico e brutto. Pero de repente apareció aquel médico y se le quedó viendo al juguete. Ma all'improvviso è comparso questo medico ed è rimasto a guardare questo giocattolo Y le dijo al vendedor, ¿cuánto quiere por ese juguete? e ha chiesto al venditore: quanto vuoi per quel giocattolo? Ah, eso es de lo más barato que tengo. Tengo otras cosas más importantes para usted. Ah, questa è la cosa più economica che ho, ha risposto. Ma ho delle cose più importanti per lei. Eso no le va a gustar. Es algo rústico y feo. Questo non le piacerà, un qualcosa di rustico e Y le dijo, brutto. no estoy interesado en otra cosa, estoy interesado en eso. E l'uomo gli ha risposto: non mi interessa di altro, voglio quello. Que estoy interesado en ese juguete. Sono interessato a quel giocattolo. ¿Cuánto quiere por él? Quanto vuoi per lui? Solo quiero 10 pesos. Voglio soltanto 10 monete. Le voy a dar 100, Te ne darò 100. pero me lo tengo que llevar ahora. Ma devo portarlo con me adesso. Aquel mercader, como era su negocio, Quel commerciante, siccome era il suo negozio, no le preguntó nada. non gli ha chiesto niente. Lo envolvió rápido antes que se arrepintiera de la compra. L'ha confezionato in fretta prima che si pentisse di Y questa cuando tenía ya vendita. seguro el dinero en su mano, E quando aveva i soldi nelle sue mani, le dijo, Señor, quiero hacer una pregunta. gli ha chiesto: Signore, voglio fargli una domanda. ¿Por qué ha pagado tanto dinero por ese juguete tan feo? Perché ha pagato tanti soldi per un giocattolo così brutto? Un juguete que tengo tiempo de tenerlo y nadie lo quiere. È un giocattolo che ho da tempo e nessuno lo voleva. Es un juguete rústico y feo que ninguno lo vuelve a ver. È un giocattolo rustico e brutto che nessuno vuole vedere. Y le dijo, sabe que este juguete tan rústico y feo E gli ha risposto: sa che questo giocattolo così rustico e brutto es parte de mí. fa parte di me. Tiene una historia que empieza en mi corazón. Ha una storia che comincia nel mio cuore. Hace muchos años un niño que era muy pobre Tanti anni fa un bambino che era molto povero no tenía cómo tener un juguete. non aveva modo di avere un giocattolo Y tomó un pedazo, un tronco de madera e ha preso un pezzo di legno y con sus manos le dio forma a este juguete. e con le sue manine gli ha dato una forma. Mire mis manos, qué heridas están. Guardi le ferite nelle mie mani. Estas cicatrices todavía son de este juguete. Queste cicatrici sono di quel giocattolo. Ese juguete es mi creación. Quel giocattolo è la mia creazione. Y yo pago 10 veces por lo que usted me pidió. Ed io pago 10 volte quanto lei mi ha chiesto. Porque un día la tormenta me lo arrebató. Perché un giorno la tempesta l'ha strappato dalle mie mani. Un día la tormenta se lo llevó. Un giorno la tempesta l'ha portato via. Y ahora yo lo he encontrado. E ora l'ho ritrovato. Y yo he pagado el precio para que vuelva a mí. E ho pagato il prezzo per farlo tornare nelle mie Ya no mani. me servirá para jugar. Non mi servirà più per giocare. Pero mi corazón está unido a Él. Ma il mio cuore è legato a lui. Ese es el tema de la redención para el cristiano. Questo è il tema della redenzione Porque per il nosotros cristiano. fuimos creados por su mano. Perché siamo stati creati dalle sue mani. Pero por el pecado nosotros hicimos que sus manos fueran heridas. Ma per il nostro peccato abbiamo fatto sì che le sue mani si ferissero. Aquellos clavos en su mano y aquella corona de espinas en su frente. Quei chiodi nelle sue mani e la corona di spine sulla sua fronte Fue el precio que Él pagó por ese juguete tan rústico y feo que éramos. è stato il prezzo che lui ha pagato per questo giocattolo così brutto e rustico che siamo. Porque la Biblia dice que lo más feo, lo más pobre, lo más vergonzoso del mundo Él escogió. Perché la Bibbia dice che ciò che è più brutto, ciò che è più vergognoso, ciò che è più povero è ciò che lui ha scelto. Él no fue a buscar en medio de la burguesía. Non è andato a cercare in mezzo alla borghesia. Él no fue a buscar en medio de la alta alcurnia de la sociedad. Non è andato a cercare nelle alte classi. Él no fue a buscar en medio de la gente más inteligente que está en las grandes universidades.
Non è andato a cercare presso le persone più intelligenti delle università. Él fue al mercado del usado. È andato nel mercatino dell'usato. Y ahí estábamos nosotros, E ci ha trovati lì, secuestrados por Satanás. rapiti da Satana. No teníamos precio ni valor. Non avevamo alcun prezzo, nemmeno Pero alcun valore. Cristo Jesús pagó un precio muy elevado por nosotros. Ma Cristo Gesù ha pagato un Y prezzo ahora molto somos elevato pueblo per de noi. Dios. Y ahora Pueblo somos de Dios. Popolo del Póngase de Signore. pie, hermano, y dele gracias a Dios. Mettetevi Levante in su piedi, mano ringraziatelo, alzate le vostre mani y dígale gracias, Señor, e dite grazie Signore, porque soy redimido por tu sangre. perché sono redento per il suo Porque sangue, tú pagaste un precio elevado por mí. perché hai pagato un prezzo elevato per me, Porque aunque no valía nada, perché anche se non c'era niente, ahora he sido lavado con la sangre del sono Cordero. stato lavato con il sangue Ahora dell'agnello. he sido sentado en lugares de príncipes. Adesso sono messo nei posti di principi, Porque tú eres bueno. perché tu sei buono, Tu misericordia es para la siempre. tua bontà dura in eterno. Nunca podremos pagarle. Non potrò mai ripagarti. Solo podremos ser tus siervos, Possiamo soltanto essere i servi tuoi, ser tus hijos, essere figli tuoi, adorarte, lodarti, servirte, servirti, amarte todos los días de nuestra vida. amarti tutti i giorni delle nostre vite. Porque cuando nadie pagaba nada por nosotros, Perché quando nessuno avrebbe fatto niente per noi, tú pagaste un precio tan caro, Señor. hai pagato un prezzo così elevato, Signore. Pagaste tanto precio por nosotros. Hai pagato un prezzo così elevato per noi. Eres nuestro sanador, Sei il nostro guaritore, nuestro redentor. il nostro redentore, Eres nuestro salvador en Cristo Jesús. e il nostro salvatore nel nome di Cristo Gesù. Hermano, antes fuimos esclavos, Prima eravamo schiavi, fratelli, esclavos del pecado, schiavi del peccato, esclavos de la maldad, schiavi della malvagità, esclavos de la mentira, schiavi della menzogna, esclavos del engaño schiavi dell'inganno, y solo esperando e attendevamo in basta la perdición eterna. la perdizione eterna. Pero fuimos encontrados por Cristo Ma Jesús. siamo stati ritrovati da Cristo Gesù. Hemos sido encontrados por el Cordero de Dios que quita el pecado del mundo. Siamo stati ritrovati dall'agnello di Dio che toglie il Nos peccato dal mondo. salvó, Ci ha salvati, nos ha salvado, ci ha salvati, nos ha libertado. ci ha liberati. Y aunque Satanás diga que no lo somos, E anche se Satana nega ciò che siamo, somos sus hijos siamo i suoi figli y Él es nuestro Padre. e Lui è il nostro Padre. Somos sus hijos Siamo i figli y suoi Él es nuestro Padre. e Lui è il nostro Padre. Puede decir, yo solo sé Potete dire, io solo so que yo soy su che hijo sono suo figlio, y Él es mi Padre. Lui è il mio Padre. Y no solo eso, yo sé que mi Padre me ama. E non solo questo, so che Mi Padre me ama. Mio Padre mi ama. Mi Padre me Mio ama. Padre mi ama. Dígalo, mi Padre me Ditelo, ama. mio Padre mi ama. Mi Padre me ama. Aleluya, Él nos ama. Él te ama. Él te ama. Lui ti ama. Él es tu Padre Lui è tuo Padre. y tú eres su Tu hijo. sei suo figlio. Aleluya. Gloria a Dios. Gloria a Dio. Gloria a Dios. Gloria a Dios. Bendito su nombre. Gracias, Señor, por la redención. Grazie Signore per la redenzione. Gracias por la salvación. Grazie per la salvezza, Signore. Gracias por tu amor. Grazie per il tuo amore. Gracias por tu perdón. Grazie per il tuo perdono. Gracias por llamarme aunque no lo merecía. Grazie per averci amati anche se non lo Aleluya. meritavamo. Gloria a Dios. Alleluia, gloria a Dio. Sí, Señor. Sì, Signore. Te alabamos, Señor. Ti lodiamo, Signore. Tú lo hiciste, Señor. L'hai fatto tu, Signore. Tu amor, solo tu amor lo hace. È solo il tuo amore che lo fa, Signore. Cántale con gozo al Señor. Canta con Yo gioia al Signore. soy hijo de Dios. Abriste el mar, Señor, abriste el mar. Dígalo, Ditelo. grítalo. Aleluya, yo solo sé que yo soy su hijo
y Él es mi Padre, y mi Padre me ama. Yo solo sé hoy lo tenemos que confesar. Ora lo dobbiamo confessare. Confesémoslo hoy. Confessiamolo. Yo solo sé Io so solo che tu sei mio padre. que Él es mi Padre. Tu sei mio padre. Yo soy su hijo. Io sono suo figlio. Y mi Padre me ama. Il padre mi ama. Yo solo sé que yo soy su hijo y Él es mi Padre, y mi Padre me ama, Él me ama, Él me ama. Mi ama. Que yo soy su hijo. Padre, gracias, gracias, Señor. Alabamos tu nombre, bendito Dios. Diamo il tuo nome, benedetto Signore. De Dios, yo soy hijo de Dios, yo soy hijo. Ahora quiero decirle eso en el nombre del Señor. Ora voglio dirvi questo nel nome del Signore. Si el enemigo te dijo en algún momento, Se il nemico ti ha detto in qualche momento esa enfermedad vino para quedarse en tu cuerpo, quella malattia è arrivata per rimanere nel tuo corpo, tienes que acostumbrarse a esa enfermedad. ti abituerai a quella malattia. Pero yo te digo hoy en el nombre del Señor, Ma adesso io ti dico nel nome del Signore, cuando nos acercamos a Cristo Jesús, quando veniamo a Cristo Gesù, no solo encontramos un Salvador y un Redentor, non solo troviamo il nostro Salvatore, il nostro encontramos Redentore, en Él un sanador. troviamo in Lui il nostro guaritore. Ahora, y usted le va a decir en el nombre del Señor, Adesso voglio che diciate nel nome del Signore: Cristo es mi sanador. Cristo è il mio guaritore. Y así como sanó a la mujer de flujo de sangre, E così come ha sanato la donna del sangue, así como levantó a aquellos paralíticos, così come ha rialzato tutti quegli zoppi, así como abrió los ojos a los ciegos, così come ha aperto gli occhi ai ciechi, ese mismo poder se manifiesta en è, mí. è la stessa potenza che si manifesta. Dígalo y créalo en esta Ditelo, hora. credetelo adesso. Él es tu sanador, Il vostro hermano. guaritore, Él es tu sanador, il hermana. vostro guaritore, sorelle. En Cristo tenemos todas las cosas. In Cristo abbiamo tutte le cose. En Cristo tenemos todos los beneficios. In Cristo abbiamo tutti i benefici. Y Él te está libertando de esa enfermedad. Ti sta liberando da questa malattia. Si tú lo crees, Se tu lo credi, porque para el que cree todo es posible. perché per chi lo crede tutto è possibile. Todo es posible para el que cree. Tutto è possibile per chi Y crede. nosotros lo creemos. E noi lo crediamo. Ese pasado que hoy queda sepultado en el nombre del Señor. Il passato adesso rimane sepolto nel nome del Y no Signore. seremos más secuestrados de Satanás. E non saremo più rapiti da Satana. No seremos más esclavos del pasado. Non saremo più schiavi del nostro passato. Pasado secuestrados del temor. Non saremo più rapiti dal timore. Secuestrados del miedo. Rapiti dalla Y de paura. toda enfermedad E da ogni malattia. sea echada fuera en el nombre de Jesús. Sarà scacciata nel nome del En el nombre Signore. de Jesús. Il nome di Gesù. En el nombre de Jesús. Il nome di Gesù. Señor, creemos esa palabra en esta mañana. Signore, crediamo questa parola. Creemos esa palabra en esta mañana. Crediamo questa parola. Hemos Signore. sido libres por tu gracia. Siamo stati liberati dalla tua grazia. Libres por tu poder. Liberi per la tua potenza. Libres por tu presencia, Liberi Señor. per la tua presenza. En el nombre de Jesús. Nel nome di En el nombre de Jesús. Su espíritu está en este lugar. Gesù. Trova in questo posto. Su presencia está en esta mañana con nosotros. La sua presenza Se está moviendo en este lugar. si sta muovendo in questo posto. Se mueve.